tra le tante cose che girano, secondo me ogni tanto c'è qualche cosa di interessante. Mi sono soffermato su un video appunto di Veronica, dove c'è un mio carissimo amico che si chiama Maurizio De O, che se non altro per i lunghi anni in cui abbiamo collaborato insieme, quando pubblica qualcosa per curiosità leggo. In quel giorno c'era appunto un video di Veronica, e davvero la sua poesia secondo me rappresenta delle novità interessanti nel linguaggio, interessanti anche in quello che secondo me lei ci racconta. Dopo io vi leggerò, io non sono un grande lettore, un pessimo lettore, una poesia che mi ha colpito, e quando l'ho fatta conoscere ad alcune donne mi ha detto: questa ha del fegato, perché in effetti ha detto delle cose, scritto delle cose, insomma, qua mutazioni, ha scritto delle cose che secondo me fanno vedere la pelle d'oca. Bene, Veronica arriva da San Pietroburgo, italiana che vive qui in Italia da tanti anni, ha scritto questo bellissimo libro che si chiama Le parole sono segnali stradali. Se non altro che sto parlando io, non per altro. Ecco, e secondo me, come dico per altre persone che arrivano nella nostra città, ci ha portato una ricchezza, ci ha portato questa ricchezza di questa poesia meravigliosa, e penso che anche voi condividete quello che dirò io dopo aver sentito lei. Basta così, se no poi... Veronica. Ricordo che ora ho utilizzato dall'autore
cosmo esterno, dove avvengono gli stessi fenomeni, per come lo vedo io. E quindi, adesso un altro appello alle forze non terrestre o non terrene, con la musica delle persone a cui è dedicata. Un saluto a tutti i tuoi demoni che non c'entrano con i tuoi schemi, che della tua età se ne fregano, che ti creano solo problemi. Quelle bestie all'armi libere che arrivano come un ragazzo, che non hanno paura di vivere e non sentono senza il domani. Mentre medici stanco e sobrio, rassegnandosi nella tua cella, l'invisibile sogno di avorio, la fortezza di pace e di gelo. So che a volte le mura ti tremano, perché al buio ti senti ancora. Un saluto a tutti i tuoi denti, un saluto da un di loro. Dicono che le poesie in rima possono avere effetti su una formula magica di un campesimo, e con questa poesia e questa persona ne ha avuto una conferma. Adesso rimaniamo nell'argomento magia, e riferendoci alle vecchie leggende, con la musa di un vecchio popolo, i Celti, che abitavano anche sul lago di Como, dove adesso abito io, e riprodotte in un modo molto attuale dai miei compaesani, i giovani bravissimi Celtic Art Orchestra. E anch'io ho provato a riprodurre una leggenda in chiave moderna. Aria e fuoco, un folletto e una fatta. Secondo alcune leggende, Morgana aveva un amico, un folletto a mille facce. Un folletto a mille facce, fantasia ed ideale. E Morgana non trova pace, mentre rompe i cuori romani, mentre accende i suoi incensi, fuori pagina lisce e grezze, educando i pensieri e i sensi fra le vecchie e le nuove saggezze. Ma la meditazione profonda, ad un tratto, si vede il folletto, lui che gioca con il male del mondo e che cambia di un mondo perfetto, e con la vita stella di fatta, un sorriso di fede appare, e la forza, un cuore serbato, vola dove non c'è scappare. Lei mi disciplina la mente, di ossure e di la rabbia invada. Lui sorride quando la sente, anche meglio non ci fa caso. Lei, dovunque mette il piede, sangue e lacrime versa per terra, e la penetra le sue prede e il sarno del suo potere. Lui passeggia tra mille fanciulle e sediate per ogni suo sguardo, e se uno sparisce fa nulla, tanto ne resta almeno un miliardo. Ma non serve la chiara veggenza per capire che un'alchimia è occupa di tante scienze, fa incrociare le loro vie e riprendono il loro pranzo di sapienza e di passione, e riprendono la loro danza sopra le ere e le dimensioni. Sostanzialmente non cura il rapporto, questo dice un libro antico, l'incostanza è un bacio di morte, ma per lui è un bacio d'amica. Questa fiaba non ha un finale, non ha niente da rifinire. Aria e fuoco non stanno male e non fondano un regno unito. E l'astrologo più audace, poco
invece del sottofondo diventa il vestito del protagonista. Ma chi o cosa sarebbe il protagonista? Si sa. Un breve sogno di svegliarsi. Sento un rumore strano, come se stesse volendo qualcosa. Mi volto e vedo che a bollire, anzi a fondersi, sono le pietre bianche di un muro. Non mi ero accorto che lì ci fosse un muro. Veramente, non mi rendevo conto che da quella parte potesse esserci qualcosa. Penso che così, che doveva sentire un'altra, quando vide per la prima volta la luce. Mentre il liquido bianco di fusione cola e si evapora, poi si dirade il vapore. Non mi arrendo a chiamare per nome quello che vedo, anche se intuisco che potrebbe portare i nomi più lavorati dei concetti più elevati. L'impatto di Dio però è immediato. Quello che vedo assomiglia ad un lago. A quel lago, dolce, le onde che arrivano da qualche arriscato passeggero, non sconvolgono, ma giocano. Non si perde di vista la mia onde, alle linee ben definite dentro il mio regno, eppure infinito. Infinita profondità, come infinite sono le sorprese generate dai suoi abissi. Finito nel tempo, come i grandi laghi che rimangono mentre cadono le generazioni sulla riva. Non passerà come una stronza, non sbarcherà come una pezza che affioda. Ad ogni tanto sento che è questa la normalità, e non nel senso di banalità o noia. È calata la febbre, e mi accorgo di averla avuto. È caduto un zaino pieno di sassi e mi accorgo di averlo portato. Si è sciolta una canoce di forza e mi accorgo di averla indossata. E ora che sono libera, quante cose ci aspettano con il mio lago? E capiterà qualche siccità, io non verrò. E capiterà qualche estate e mi ci tufferò ridendo e giocando con gli struzzi. Andrò a vela, o remi, o in pedalò, giocherò con le navette di carta, e capiterà qualche inverno, e lo guarderò in silenzio, ammirando le romantiche tenebre delle nuvole basse, i colori che cambiano in continuazione con l'umidità e la stessa del sole. E capiterà qualche giorno di media, quando non lo vedrò, ma saprò che è lì. Io mi prenderò cura del mio lago. Thank you.
sono matte, leggeri, invisibili. Possono coprire la scena di quella tragedia greca, possono coprire la tomba del nostro più violento passato, possono coprire il monumento a ciò che una volta era grande, possono popolarti con il loro filo prediletto, possono rompere l'asfalto di questa goffa corazza, possono riempire i cannoni di questa assurda ostilità. La superficie dell'acqua sistema le fave in un cerchio.
si trascinano pian piano verso il nostro posto, mentre il dolore.